mariella antonia balla dalla siloge 2022 la forma dell'amore contro luna edizione mancante e ricordami mancante mi sono mancata di me non ho detto no e questo è tutto mio nome chiamato scappato chissà dove io che pensavo come foglia avvilita di durare un attimo son durata cent'anni corri ora al mio marmo tiepido depone un fiore o anche nulla che nulla ho chiesto per me ma se ti accorgi di un soffio lì nella nuca sono io che ti parlo tu che hai carezzato le vene azzurre della mia mano